Grazie a tutti. Senti, faccia da zingra, però ti sei liberata di tutti questi vestiti ingombranti. Sì, sì, basta, ho caldo, quest'anno ho deciso che ho caldo e allora tutto quello che c'era di semplice lo sono messo addosso. Novembre alle porte, ma lei in canottiera, madre in usa. Vogliamo fare il giochino? Io che sono una foglia d'argento. Ecco, questo è il verso. Avete staccato su 15? Avete visto? Il titolo non te lo chiedo. Indovina. Ecco, è una cosa, lei è preparatissima, Loredana è una ragazza scrupolosa, professionista, qui conosce tutte le canzoni, specialmente le sue. Vero. Di più non posso dirle, io non sono un signore. Posso andare avanti però, a chiedere a Loredana, in America cosa è successo fra te, Renato Zero e Walter Chiami, sai che macello? Prima di tutto abbiamo fatto uno spettacolo bellissimo al Madison Square Garden, abbiamo avuto un successo incredibile. Successo caloroso? Sì, e poi c'è stata un'altra cosa stupenda, incredibile, che abbiamo fatto ieri, Renato. Vi siete sposati? Abbiamo già divorziato! E' vero? E abbiamo fatto un piccolo scalo, indovina. Uno scalo di servizio a Dakar, vero? Visto? A Dakar è finito il grande amore. No, però è rimasta la grande amicizia, qui abbiamo stessato. Loredana non andrà mai via. Andrà mai via, per cui Loredana per te, fra amicizie, matrimoni finti, divorzi altrettanto finti, è qui con due pezzi, ragazzi. Due pezzi tratti dall'ultimo LP, si dice LP? Sì, album. Album, intitolato? Intitolato uno per i tuoi occhi, i tuoi sono veramente azzurri, ma non è dedicata a te questa canzone, mi dispiace per te. E la seconda invece è J'adore Venise. Beh sì, sono sempre in Laguna, per cui va benissimo per me. La dedichiamo a Ivano Fossato, che è stato veramente... Sì, mio grande produttore. Ciao Ivano. Fatto. Per i tuoi occhi ancora Ho visto un po' di azzurro nella vita mia Due stelle giù in pianura Che ci faranno male E Loredana segue la scia Per i tuoi occhi ancora Ho chiesto scusa E sono andata via La notte come vola Con te sul monte bianco A far l'amore in stereofonio Per i tuoi occhi Per i tuoi occhi cambia La luna Per i tuoi occhi sono Assassina Per i tuoi occhi caldo Stasera Per i tuoi occhi Per i tuoi occhi Scuola Ma innamorata Ma innamorata Come ai tempi della scuola Per i tuoi occhi Ma innamorata Per i tuoi occhi La luna Per i tuoi occhi Scuola Assassina Per i tuoi occhi Pianco E stasera E ti voglio Mi sbaglio Senza te Dici E poco La fortuna E brucia il cuore Brucia il mare Brucia Se qualcuno Intorno Si guarda Per i tuoi occhi Ancora Loredana Bertè A Superclassifica Show Per i tuoi occhi Scuola Stasera Al terzo Dubbio Whisky Quasi Gli gritai Già Troppo E' Miste Un'occhiata Da dietro Una spalla So Non può mai dire No Mi guardai Verso Tu Dietro E dentro Mi dò Dovinavo Casa Mia Ma Nemmeno Un motivo Per andare Via Una calza Di svedà Sulla Pagina Già Troppo Miso Una Musica Menta Ti tira Su E Vivi Un po' Di più Giusto I piedi Per Metto Un giornale La questione Parceria Ma Nemmeno Un motivo Che Io Ricordi Per andare Via E tre E tre bottiglie In fila E quattro Poi E neri Sate Che Cavolo Non mi avessi Quella Non mi ricordo Non mi ricordo Più Sentivo Che Arriva Il giorno Ce l'avevo Addosso Già E Sembrava Qualcuno In un altro Posto Ma stavo Ancora L'altro I motivi Di Un uomo Non sono Belli Da verificare Il problema È concedersi Un po' Del meglio Un po' Lui Venne Alla Finesta E Gli Dissi Mi sa Che Il buio Se Ne Va Così In calma E seduta Pareva Pro Lo Stessi Ancora Là Dall'album Traslocando Ancora Loredana Per Te In Già D'Or Venito Dissi Fini Mi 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 Im ô Gli dissi, mi sa che il mio segno, così calma e seduta, pareva pronto, stessi ancora là. Grazie a tutti.